Marzo pazzerello, esci col sole e rientri con l'ombrello, e ancora marzo non ha un dì come l'altro. Di proverbi sul mese di marzo ce ne sono tanti, tutti accomunati dal fatto che questi 31 giorni sono caratterizzati da condizioni meteorologiche molto variabili. E anche senza proverbi ce ne siamo resi conto pure noi durante questo mese, che secondo gli esperti è stato uno dei più piovosi degli ultimi 50 anni. Tenete presente che in tutto il mese sono caduti 260 mm di pioggia, che corrispondono a 260 litri d'acqua su un metro quadro, quindi decisamente molti. L'anno scorso, per fare un banale esempio, ne sono caduti soltanto 6. Secondo il servizio meteo di Strana, dal 20 marzo al 1 aprile sono caduti 131 mm di pioggia, un dato già di per sé significativo, che lo diventa ancora di più se comparato con l'archivio delle precipitazioni scese nei decenni precedenti. Ad esempio, dal 1971 al 2000 la precipitazione media registrata a marzo è stata di 55 mm, mentre nel 1974 il livello massimo di pioggia registrato sempre nel mese di marzo è stato di 47 mm. Una serie di impulsi frontali che si sono susseguiti in tutto il mese di marzo e hanno investito pressoché tutta la penisola. La cosa strana è in un tempo ristretto una serie di impulsi frontali così numerosi. Le previsioni per i prossimi giorni non sono molto incoraggianti, si parla infatti di un peggioramento delle condizioni, con piogge in arrivo tra giovedì sera e venerdì, mentre nel weekend la situazione dovrebbe migliorare, regalandoci domenica un assaggio di primavera. Domenica e lunedì direi 2 giorni di tempo soleggiato con temperature anche accettabili, ormai primaverili tra i 14 e i 18 gradi, ad eccezione di venerdì dove avremo ancora un po' di fresco, le massime non dovrebbero superare i 10 gradi.